Serena. Al Senato si conferma lo sbarramento al 3% calcolato su base nazionale. Diverse le novità, un tagliando, antifrode sulle schede di voto, la regola che a parità di voti passa il candidato più giovane e le pluricandidature che diventano 5. In commissione il no di MDP, contrari anche Sinistra Italiana, Fratelli d'Italia e 5 Stelle. Siamo di fronte all'inciucio totale contro il Movimento 5 Stelle, una legge che non ha le preferenze, ha le ammucchiate. Le liste finte tiene dentro anche la Lega, che garantirà un governo di inciucio tra Renzi e Berlusconi solo per ottenere qualche voto in più. Bocciato un emendamento del movimento ribattezzato anti-Berlusconi, prevedeva l'inammissibilità della lista che indica come capo della forza politica chi è ineleggibile in base alla legge Severino. Forza Italia, in accordo con le forze che sostengono il testo, ha ritirato la proposta di modifica che mirava a blindare Berlusconi, indicando come leader della coalizione il capo della forza politica che ottiene più voti.